Sospetto al 99%, non dico al 100%, ma al 99%. Sa chi sono, ma lascerà siano le indagini a occuparsene. È più determinata che mai Monica Poli, lei di pickpocket nella sua impresa contro i borseggiatori, anche all'indomani dei volantini apparsi nella notte tra domenica e lunedì nel pontile del Vaporetto di San Tomà e in altri angoli di Venezia, riportanti minacce nei suoi confronti. Signora Monica Poli, si legge all'inizio, lascia stare Venezia che ha distrutto tutti gli affari di Venezia Mestre. Da come è scritto già un po' si percepisce da chi possa essere stato fatto, però su questa cosa qui non commento perché ci sono delle indagini e dove sono stati affissi ci sono le telecamere. Il volantino prosegue accusando la Poli di farlo per il proprio interesse, guadagnando somme di centinaia di migliaia di euro da TikTok, Instagram, Facebook, YouTube. Credo che se fosse stato un imprenditore, perché lì c'è scritto imprenditori, un imprenditore credo me lo avrebbe o ce l'avrebbe detto in faccia. Ecco, poi con cosa c'è scritto? Ah sì, con portafogli poveri di 20 e 30 euro. Vorrei essere chiara e lo sanno anche gli altri del comitato, visto che mi accusano di di prendere centinaia di migliaia di euro. Io sono un'addetta alle pulizie. Se, se avessi tanti soldi, credo che non mi alzerei la mattina presto. E torna sulla stessa questione da troppo tempo, oggetto di appelli inascoltati. Cosa bisogna fare? Ritornare alla procedibilità d'ufficio, far sì che le forze dell'ordine abbiano il modo di procedere, perché cioè, innanzitutto io personalmente, noi ringraziamo le forze dell'ordine, soprattutto nell'ultimo periodo, ecco, vorrei fare un plauso ai carabinieri che abbiamo visto anche negli ultimi recenti fatti di cronaca e soprattutto nell'ultima che sono riusciti a far sì che un borseggiatore sia stato portato al CPR ed espulso. Ecco, e già è un buon inizio. E conclude da Palazzo Balbi, dove ha incontrato il presidente Zaia che la appoggia nella sua battaglia. Noi non molliamo, io non mollo, ma non molliamo nessuno di noi finché non si ritorna alla procedibilità d'ufficio.